Potevano diventare i popolari su YouTube, Roberto di rispose anche con un figlio di sarcasmo, adesso non mi voglio sbagliare, che disse sì, come no, sarà il ballo dell'estate. È tutto vero, è stato un profeta. Signori e signori, Alessandro Ascenzi, nominato il primo imitatore ufficiale di Mirko Petrini. Ah, che meraviglia! Mirko, dove vai? Voi a Piani! Valla a premere, che si vergogna, di solito è timido. Alessandro Ascenzi! Alessandro Ascenzi, signori! L'imitatore di Mirko Petrini, già l'imitatore! Ma stai, senti, potrei parlare. Mirko, scusa, Alessandro, scusa, vieni un attimo qua, caro. Sì, mi. Allora, ma come ti è venuto in mezzo a te di imitare Mirko? Ma non li da fai niente che lo giuro. Ve lo puoi parlare? Eh, non ti vergogno. Perché le vergogno? Perché lo ha parlato uguale? Eh, ma io dico che lo giuro non ne parli. Alessandro, ormai ti va più vergognato perché sei salito sul palco, caro. Ma mai diventerei famoso come Mirko perché lo imiti? Ti piace Mirko, Alessandro? Perché sono femmine che ti piace. La perna di... Allora... Allora Ale, però adesso, Alessandro... Ho scherzato. Non potete, Ale? Allora, ce lo imiti. Comunque a me non mi piaci tu. Allora, Alessandro è un migratore per le doti di ballerino, giusto? Lui sa fare tutti i passi, li ha imparati tutti, per in sequenza. Quindi adesso Mirko e Alessandro balleranno qui con noi, questa sera. Regia, anzi DJ in questo caso, la base, la base adatta. Mirko e Alessandro! Allora, passo con la grida. Come si inizia? Allora, passo con la grida. Come si inizia? Re, quem si ripassa, si sia. E per il vento va un diracinter niente E dico vai, vai, facciami così Il tuo cuore è sempre il progetto E per il tuo cuore è sempre il progetto E per il tuo cuore è sempre il progetto E per il tuo cuore è sempre il progetto Quindici anni ragazzi, Mirko tu invece a che età hai iniziato a ballare? Asso, no E c'è carriera, chi c'è carriera poi si vede alla fine, non sbaglio Eh, di finire, Celentano c'era qui Ecco, ne abbiamo parlato oggi L'Albero Asso, via tutto Asso ballava poco, però giocava Youppidù Youppidù, bravo Bingo Bongo, non sai fare bingo Bongo, Celentano? Vabbè, non è, diciamo, non rientra nei nostri cani I nostri canoni It è buono a fare bingo Bongo Allora Mirko Aspetta che facciamo un selfie Carlo, tuo fratello Un selfie, vanno di moda, vai Vanno di moda, Carlo, ci siamo? Vai L'aliena, un applauso per il selfie di Mirko